L'applauso più grosso non va a me ma va che è stato qua Non è facile, sono attori, il più grande applauso va a Masha, Andrea, Daniele e Fabio Grazie ragazzi Aspetta, aspetta, Andrea, tira la visce verso di te Tira la visce verso di te, ok? No, non metterla a mano lì, Masha, sto sensibile, ok? Passa un po' indietro, un po' indietro, ok? Perfetto così, non ti muovere, ci siamo Perfetto, un po' in qua, ottimo Sei pronto? Fabio? Io conto fino a tre e tu vai, eh? Solo Fabio Daniele, tu ti chiami Daniele Ok, ok, ci siamo, ci siamo Fabio, solo Fabio Uno, due, tre, fategli un applauso Grande! Vai, vai Fabio, grazie Masha, siete di te In questo spettacolo non si poteva fare Fate un applauso e scendi pure, grazie Grazie a tutti La grande fuga, la libertà, l'equilibrio, la follia Go! Go! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.